Salve e benvenuti a Non è mai massa tardi per imparare diretto. Ancora continuando la lettera S, che è longa, è longa. Cominciamo da scemenza. Scemenza è la semenza, il seme. Nare scemenza vuol dire proprio nare, o far scemenza vuol dire stare lì, ormai resta ben poco, no? Però insomma ti serve magari perché come seme, come. Dopo che soppressare vuol dire stirare, dispendere i panni con un apposito ferro riscaldato. Il più antico ferro da stirare era costituito da una lastra massiccia di ferro della grandezza di un piede umano, appuntata davanti e ben liscia nella parte inferiore, munita di apposita maniglia. Adesso. Dopo Scholz è il topo, sorcio, ratto, mentre Kigo anche in spag o spac, dipende dalle valli, no? Spax è la corda, la funicella, spaghet è la piccola corda. Provare in spaghet vuol dire provare una paura, un spavento, un timore, non si sa come mai che questo abbinamento fra spac, forse. Dopo che spanzata è una scorpacciata, una mangiata, cioè uno che va lì fa una spanzata al ristorante. Sparz è l'asparagio, sparzi plurale, asparagi. Spazzadora, non aveva problemi, no? Cioè, è una granata formata da mazzetti di saggina strettamente legati insieme dalla parte dei fusti, con infilato nel mezzo un manico di legno. Pittura fatta con la spazzadora è sinonimo di pittura bruttissima. Cioè, dopo che spegaz, che torniamo al discorso di prima, che vuol dire scarabocchio, sgorbio, spegaz, ho fatto in grosso spegaz, ho fatto una gran. Poi vabbè, spegio, specchio, spiaz è un piazzale largo, una spianata, uno spiazzo proprio, spiazzarol, monello, sbarazzino, piazzaiuolo, ossia ragazzo abituato a stare nelle piazze per divertimento o per gioco. Spiazzarolata, piazzaiolata, monelleria. Spic è erba chiamata lavanda, pianta aromatica che viene usata per profumare la biancheria. Spic, mette che entra un po' di spic. Dopo, vabbè, spizza, pizzicore, prurito, significa anche quel desiderio accentuato di fare una cosa o di ottenerla. Spizza deve fare sta roba, che no, non puoi fare spizza. Sponga è spugna, riferito a persona, beone, credulone, bagnando la sponga, ammollare la spugna. Sporzirola, finestrino attraverso il quale venivano passate le vivande da un locale all'altro, era un utensile dei falegnami. Poi sempre quella S che ne è ancora, spuma, schiuma della pentola in ebollizione del vino, venire la spuma alla bocca, venire la schiuma in bocca, spuma, dopo vabbè che era anche la spuma una volta, tipo di bibita, comunque la spuma vera è questa. Spuzza, vabbè, puzzo, fettore, spuzzette è uno che veste con una certa ricercatezza, un saputello, diverso da spuzzolente che è puzzolente, o spuzzon che è puzzone, e da spuzzon veniva chiamato anche un formaggio tipico della Valle delle Giudicarie, che è il puzzone di Boena, insomma. Squaccherar, spifferare, divulgare a tutti una cosa, squaccheron, ciarlone, no? Ancora, squacquolarsela, vivere in allegria, passarsela, godere di una determinata cosa.
Squasi vuol dire quasi. Come va? La va quasi bene, ma va quasi bene con l'S davanti. E dopo steif, dal tedesco steif, solido, massiccio, steif, che è sta. Invito rivolto ai fanciulli che cominciano a muovere i primi passi e che vengono collocati vicino ai muri affinché si reggano da soli in piedi. Sta. Steak, persona magrissima, uno stecco, quello è proprio steak. Stela, dal latino astella, scheggia, pezzo di legno da mettere al fuoco, nara a finire en le stelle, vuol dire andare a finire tra le cose da mettere al fuoco, andare praticamente in scheggia. Sempre collegato a questo, che è tizzone, pezzo di legno che acceso comincia a bruciare. Stizzare vuol dire attizzare il fuoco, aggiungere altra legna. In senso figurativo, aizzare una persona, lì la stizza su, no? Stizzar sotto, invogliare a dir male degli altri. Dopo il proverbio, Nadal col sole, Pasqua col stizzone, cioè se a Natale c'è il sole, a Pasqua bisogna mettere dentro le stelle e testizze. E dopo, vabbè, stomaco, torzicollo, strabalà, strampalato, stravagante, strabalà, straboi o straoboi o stroboi, del latino barbarico strobo. Lei è pasta dolce schizzata tortuosamente nell'olio o nel burro bollente attraverso una siringa di latta. Si tratta di una delle più antiche ricette trentine che risale al XVI secolo, chiamata anche manighi de zuc per la caratteristica forma somigliante ai gambi della zucca. Straboi, stroboi, strauboi, insomma. E poi sta qua, de strafugo, di soppiatto, di straforo, di nascosto, strafugare, nelle opere di Agnolo Firenzuola nel XVI secolo, cioè non è che le vezzò con l'ultima nefste parole, insomma. E finisco con strangolon, a strangolon, precipitosamente, in tutta fretta, mangiare a strangolon, cioè mangiare troppo in fretta, ingollare, ciappare uno a strangolon, prenderlo in un momento delicato, costringerlo a fare una determinata azione. E strangolo nelle opere di Bernardo d'Avanzati nel XVI secolo, chi ne ha nota, che è un proverbio, quel che non strangola ingrassa. E alla prossima.